Puglia a sopigliatutto alla Puglia Basket Cup. Vincono entrambe le rappresentative nella seconda edizione del torneo che da giovedì a domenica ha messo di fronte ad Ugento quattro selezioni maschili ed altrettanti femminili della classe 2011. Stesso ordine per le due classifiche, prima la Puglia, seconda la Sicilia, terza la Calabria e quarta l'Umbria. Ma al di là dei risultati è stata grande la soddisfazione di tutti i partecipanti, quasi 150 fracestisti e membri dello staff, per essersi confrontati al Palauzan Tiziano Mani a coronamento di un'intensa stagione cestistica. Una bellissima esperienza anche per nove fra giovanissimi arbitri ed ufficiali di campo. Il doppio quadrangolare è stato organizzato da FIP Puglia con la disponibilità e la collaborazione del Comune di Ugento e di Pallacanestro Ugento. Un bilancio un po' positivo, sono stati quattro giorni di bel basket e spero anche di tanto divertimento per i quasi 100 atleti che hanno animato questa manifestazione. Per la Puglia in particolare il successo della selezione sia maschile che femminile sta a dimostrare che il percorso che i nostri tecnici federali, con i due RTT in testa di Vintipater e Lerrigo Pizzi sta già portando dei buoni frutti. Tre successi per la Puglia maschile che dopo aver superato nettamente i parietà di Umbria per 113-43 e Calabria per 98-35, la spuntata anche su Sicilia. Per 76-65 esultano così Marco Baricciano, Luigi Brigida, Samuele Cerminara, Gabriele Cirulli, Onofrio Colella, Francesco Di Girolamo, Vincenzo Grassi, Stefano Leporale, Alessandro Mascialino, Tommaso Pavarella, Flavio Silvestri e Andrea Vignoni allenati da Marco Petracca e Pier Savio Spontella e seguiti dal referente tecnico Dimitri Patella e dalla preparatrice Alessia Dioguardi. Percorso netto pure per la Puglia femminile che ha chiuso con ampi scarti contro Umbria per 82-19, Calabria per 88-17, Sicilia per 83-49. Nel gruppo adenato da Lorenzo Leopizzi e Luca Urbano e coordinato dal dirigente Francesco Conforti, ecco Alessia Adriani, Giorgia Cito, Simona Colavitto, Giorgia Gattullo, Elena Lacirignola, Ilaria Magno, Ginevra Marinelli, Mia Mazzetto, Giulia Nardelli, Elena Pirolo, Fabiana Russo e Dana Salinari.